Appassionati di futsal, buon pomeriggio dal Pala Tarquini di Ciampino, dove oggi vi racconteremo la sfida tra padroni di casa del Ciampino Anni Nuovi contro la Lazio, valida per la 13ª giornata del girone B della Serie A2. La Lazio riparte da dietro, scappa bene il numero 10 Yengo, poi la palla allontanata per Capponi, in mezzo Tomaino miracoloso! Capponi in verticale, la mette subito in mezzo, trova le Fink. Allora Mario Pass può partire il controllo delle Ciampino 9 con Gabriel Pina che va col mancino. La palla colpisce l'esterno della rete e termina sul fondo. Un fallo laterale in favore della Lazio, palla all'indietro, la conclusione Tomaino allontana. Tubau ancora! Tubau trova il gol del vantaggio! Guadagna metri la Lazio, poi dall'Onder la ruba, Gabriel Pina, Pina davanti a Pardal, sterza Pina! Gabriel Pina firma il gol dell'1-1, la riprende il Ciampino Anni Nuovi. If popular culture has taught us anything, it is that someday. Allora Fink, Pina scambiano vicino i due, poi Mario Pass ha cercato dai giocatori della Lazio e Tubau spedisce un mancino pazzesco in porta, bruciato Tomaino per il 2-1 in favore della Lazio. Outer space, escaped from top secret laboratories and even traveled back in time to destroy us. Lopez invece va da Fink, poi Becchi, il tocco di ritorno, Lele, Fink cambia il pazzale al Pala Tarquini, 2-2 la rete di Lele Fink che riporta in parità la sfida. Prova a salire come può il Ciampino, poi va a terra Capponi, tutto regolare dall'Onder col mancino sulla corsa, Gabriel Pina! La ribalta il Ciampino Anni Nuovi, la doppietta di Gabriel Pina che vale il 3-2. It is crucial to learn the common strengths and weaknesses of every robot enemy. Pity the fate of the ignorant when the robot masses decide to stop. Lupi intercetta il pallone di Gabriel Pina, può ripartire la Lazio, palla ancora per Lupi, trova immediatamente il pareggio la Lazio con Lupi. Know your enemy. Ancora dalla bandierina, alza la sfera dall'Onder col mancino, dall'Onder arriva anche la firma del brasiliano sul 4-3 in favore del Ciampino Anni Nuovi. La palla resta lì, Zonta lotta con Lupi, alla meglio il numero 8 del Ciampino, poi in mezzo a due prova a liberarsi ma gliela ruba molto bene Capponi che poi scappa davanti a Tomaino,
e arriva ancora una volta il pareggio della Lazio. La firma stavolta è di Capponi per il gol che vale il 4 pari. Non riesce a controllarla, quindi Gabriel Pina sulla corsa di Becchi, la mette a Minervino. Becchi! Esplode la gioia del Ciampino Anni Nuovi, un contropiede micidiale, Lazio disattenta. Lazio in possesso palla, spinge sull'acceleratore, Yengo. Capponi la mette in mezzo, Tubau! La tripletta di Tubau! Dall'Onder all'indietro per Lefink, in verticale per Pina che si gira! Che gol! Gabriel Pina! Riporta immediatamente avanti i suoi con un mancino che lascia immobile Minervino. We now know what the robots are capable of. Dall'Onder! Un gesto tecnico meraviglioso di Dall'Onder nel cuore dell'area di rigore, che si gira e col destro trapigge ancora una volta Minervino per la rete che vale il 7-5. La gioca subito il Ciampino, Mario Pass torna al gol, firma l'8-5 e qua possiamo dirlo, la partita si conclude. Il Ciampino ottiene 3 punti molto importanti per la classifica, resta al secondo posto e vola a quota 28 punti in classifica. Che partita è stata? Siete sempre stati in bilico, un gol voi, un gol loro, alla fine avete preso largo solamente sul finale. Sono contento per la tripletta, però più contento ancora per la vittoria. La partita lo sapevamo che loro dovevano dare di tutto, siamo entrati disattenti, un po' male, a basso di quello che stavamo giocando nei gironi di andata, però siamo stati bravi e siamo riusciti a uscire con la vittoria.